Musica Bello ragazzi qui Ciampo Bentornati qui oggi con questo nuovo video E siamo con il 14esimo episodio Del Road to Commander Sempre su Battlefield 1 Oggi abbiamo preso assalto perchè stiamo facendo un deathmash A squadre Di solito serve Il nemico ha colpito per me Ok abbiamo uccisione scusate se non ho parlato Eeeh mamma mia che rischio Che rischio incredibile Ma è uccisione era il nostro Abbiamo tolto un botto di Dai dai ammattalo ammattalo La mira la mira la mira Ma guardate la mia mira No un attimo no Il filozzo può sempre servire grande Mi ha ritornito Eh Ho lanciato una canata via Sei mio Sono una mazzina dietro 4 e 0 intanto Buona Una cosa buona Ah sta una campera qua dentro Ho capito Holy shit Beh mi pare che a me non mi capita la cosa Vabbè salimo qua solo Perché ho capito che Boh guarda la trovo lì Un fusile a pompa Madonna regà Mamma mia Io ho scaricato un caricatore intero Non erano quasi morti E ti pareva poi Io non incontravo il Un fusile a pompa Regà che stiamo qua Mamma mia Mamma mia regà Che sta succedendo Viviamo un attimo la vita Stiamo facendo il disagio Dentro questa mappa Attenzione Attenzione Cerchiamo di Stavarsela bene Vai vai Che è nostra un altro Mamma mia Sto finendo pure le munizioni Tra un po' però Quindi Stiamo attenti Ok No Eh te pare Col fusile a pompa Ha fatto una terribla Col fusile a pompa Te pare No Te pare No Diciamo Cialla Col fusile a pompa Però Non mi prendi da lontano Eh Eh bastardo Mamma mia Mamma mia regà Vai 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 Si vola Si vola Si vola Il becco solo io Mamma mia È Spawno E becco io Oddio Metteremo sulla macchina Prima che morimo Sì Così non entreranno mai Però vabbè Con lanciarazzi Con lanciarazzi Ma te rendi conto Come Stanno succedendo cose Molto ambicue Vai Vai 12 Eh vabbè Va bene Le righe Di becco quelli con le righe Il livello 12 Livello pro Dell'assalto Eh vabbè No è tutto Subito la pompa Va bene Va bene Però uno L'ammazzo Cioè ho lanciato la granata Al vuoto Va bene Ok Proxima kill Oli Mamma mia Se siamo salvati Malamente Però Se siamo salvati Cassetta medica Ecco No Eh vabbè Lo vedi Lo vedi Lo vedi Sì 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 Vediamo Potremmo Poi via Da dietro Dai Ripiate Ok Da dietro Sto salvata la vita Pure Oddio Il fucile a pompa Ma me l'hanno ucciso pure qua Mamma mia Regà Cos'è molto ambicue Vai in altro Eh vabbè Mi ha ammazzato qua la fine Mamma mia Regà Mamma mia Siamo noi Il coso Eh vabbè Vabbè Mi volete ammazzare Eh vabbè Porca miseria Non so Manco riuscito a piarlo Che mi hanno già ammazzato Corchita sentinella Mamma mia Tu quel fucile a pompa Quanto vi odio Eh vabbè E l'ha ammazzato un altro Mamma mia Ok Grande Curiamoci Autocuriamoci Perciò Sembra una granata Che potrebbe servire Potrebbe Potrebbe Un episodio molto ambico È questo 99 Sconfitta Non c'è credo Regà Non c'è credo Sconfitta In una partita Cioè 98 100 Va bene raga Partiamo con la seconda partita Che raga Spawnati Partiti Mamma mia Tutti quanti Via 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 Eh lo so Ho capito Allora Vediamo un po' Che potrebbe Succedere Oh Moro Così prima Uccisione Il tuo fucile Poi è un gra E mori Mamma mia Cecchini Del cavolo Ad esempio Appressa La gente Un po' Scassata Del cavolo Fidatevi Va bene Guarda come Camperano La No Volevo prendere la pistola Non me l'ha cambiata Dai La partita Non è che stia andando male Sono morto Già 80 miliardi di volte Però va bene Ci sta Non lo prendo Non lo prendo Non lo prendo Non lo prendo Va bene Capite Cos'è Battlefield 1 Ecco Va bene Va bene Da dietro Proprio come gli infani Come gli infani Hanno pensato Di altre cose Oddio Questo è Tipo paracadusato Col fuoco Allora A me mi beccano la testa Io gli sparo in testa Non muoiono Però va bene È una cosa Molta assicurata Va bene 169 Ho preso quello Che non l'avevo colpito Va bene Eh va bene Ho ammazzato un po' Tutti Eh là Pensavo che era morto No perché Non lo so Siate fidate Che è mo' entrata là Eh vabbè Le granate Servono sempre Fidatevi Oh Finalmente Stavo ammazzando un po' qualcuno Eh Mamma mia L'ho preso Finalmente Se stiamo arrivando Dai se stiamo arrivando Piano piano Oh Finalmente Guarda quello Come camperava Dietro agli scappelli Lì là Alle casse Oh Finalmente un altro Dai se stiamo arrivando Qua sopra è vero Che sto a camperava Serve raga Oh Un altro Niente Sconfitta raga Sconfitta Però è stata una partita Molto impegnativa E poi se Ci siamo risvegliati Un po' alla fine Verso la fine Allora io chiudo il video Aprendo il battle pack Vediamo un po' Se tante volte Niente La pizzerotto Quindi raga Io spero che il video vi sia piaciuto Lasciate un bel mi piace Un commento Supportate sempre Il rotto commander E ci vediamo Contatti di nuovo video Raga Qui da Chumph È tutto Bella Grazie a tutti Grazie a tutti.